Resta un minuto, amico. Resta un minuto. Resta solo un nemico. Hanno cercato di farti fuori in tutti i modi. Ma tu sei come me, grazie. Vediamo cosa puoi fare con un vantaggio come questo. Resta solo un nemico. Performance magistrale, amico mio. Chiamerò i bambini. Adorano vederti vincere. Resta un minuto, amico mio. Resta solo tu. Da te vincere lo scontro. Due guardiani, uno contro l'altro. Confronto finale. Avversario rianimato. Due guardiani, uno contro l'altro. confronto finale. Mancano trenta secondi. Il tuo alleato è di nuovo in campo. Il tuo alleato è di nuovo in campo. avversario rianimato. Resta solo un nemico. Resta solo un nemico. Dieci secondi. Resta solo un nemico. Resta solo un nemico. Resta solo un nemico. Ti hai schiacciato. Benissimo. Sei di nuovo in gioco. Di mani solo tu, amico. Combatti con tutto te stesso. Tu solo condurrai alla vittoria. Così imparano a non in... L'avversario rianimato. Rimani solo tu, amico. Combatti con tutto te stesso. Siete solo voi due. Combatti. Forza! La squadra avversaria ha fallito. Gli hai fatti tremare. Il tuo alleato è di nuovo in campo. Guardiano. Le squadre sono in parità. Suspense, lo adoro. Resta solo un nemico. Resta un minuto, amico mio. Resta solo un nemico. Così imparano a non intracciarti. Resta solo un nemico. Avrebbero dovuto sapere di non avere possibilità contro di te, eh? Hai una vita soltanto. Qui ti eserciti per resistere all'oscurità. Non ti contenere. Resta solo un nemico. Sei l'ultimo rimasto. Falli scapparvi. Avrebbero dovuto sapere di non avere possibilità contro di te. Il tuo alleato è di nuovo in campo. Non mi meraviglia. Resta solo un nemico. Granate, pugni e proiardiano. Parità, ma nemmeno per sogno. Ci penserai tu. Lo so. Sei di nuovo in gioco. Resta un minuto, amico mio. Resta solo un nemico. Voi i tuoi alleati li avete divorati come animali. Il round è vostro. La tua squadra è in vantaggio, guardiano. Non mollare. Resta solo un nemico. Rimane solo un alleato. È tutto nelle sue mani. Siete in svantaggio, ma non per molto. Siete in svantaggio. Sì, ce l'hai fatta. Non è rimasto più nessuno. Solo la metà della storia. Tu ne decidi la fine. Resta solo un nemico. Sei di nuovo in gioco. Resta un minuto, amico mio. Guardiano, sei l'ultimo rimasto. Coraggio. Il tuo alleato è di nuovo in campo. La squadra avversaria ha fallito. Ti hai fatti tremare. Il tuo alleato è di nuovo in campo. Guardiano, lotta con vigore e non soccombere. Resta solo un nemico. Così imparano a non intranciarli. Il tuo alleato è di nuovo in campo. Parità per le squadre. Sei tu, lago della bilancia. Resta un minuto, amico mio. avrebbero dovuto sapere di non avere possibilità contro di te, eh? Resta solo un nemico. Così imparano a non intranciarti. Sostante la Arena. Sostante la Arena. Non so il primo. Sostante la pandemia. No. Si. Grazie a tutti. Grazie a tutti.